l'ombra dell'anima mia. L'ombra dell'anima mia fugge in un tramonto di alfabeti, nebbia di libri e di parole. L'ombra dell'anima mia. Son giunto alla linea dove cessa la nostalgia e la goccia di pianto si trasforma alabastro di spirito. L'ombra dell'anima mia. Il fiocco del dolore finisce, ma resta la ragione e la sostanza del mio vecchio mezzogiorno di labbra, del mio vecchio mezzogiorno di sguardi. Un torbido labirinto di stelle affumicate imprigiona le mie illusioni quasi appassite. L'ombra dell'anima mia. E un'allucinazione munge gli sguardi. Vedo la parola amore sgretolarsi. Mio usignolo, usignolo, canti ancora. I pioppi d'argento. I pioppi d'argento si piegano sull'acqua. Tutto sanno, ma non lo diranno. Il giglio della fonte non urla la sua tristezza. Tutto è più degno che l'umanità. La scienza del silenzio, di fronte al cielo stellato, hanno soltanto il fiore e l'insetto. La scienza del canto per il canto l'hanno i boschi mormoranti e le acque del mare. Nel profondo silenzio della vita sulla terra se lo insegna la rosa aperta sul roseto. Bisogna diffondere il profumo chiuso nelle nostre anime. Bisogna essere canto, luce e bontà. Bisogna aprirsi per intero di fronte alla notte nera perché ci riempiamo di rugiada immortale. Bisogna coricare il corpo nell'anima inquieta. Bisogna azzeccarsi gli occhi con la luce dell'aldilà, dell'ombra dei cuori, e strappare le stelle che ci ha dato Satana. Bisogna essere come l'albero, che è sempre in preghiera, come l'acqua del fiume fissa all'eternità. Bisogna lacerarsi l'anima con artigli di tristezza, perché c'entrino le fiamme dell'orizzonte astrale. Allora, nell'ombra del cuore tarlato, nascerebbe una sorgente d'aurora tranquilla e materna. Parirebbero città al vento e vedremmo passare in una nuvola Dio. Desiderio. Soltanto il tuo cuore acceso e null'altro. Il mio paradiso è un campo senza usignolo né lira, con un fiume breve ed una piccola fonte. Senza la spinta del vento sulla fronda, senza la stella che vuole essere foglia. Una grande luce che fosse lucciola di un'altra in un campo di sguardi perduti. Una limpida pace dove i nostri baci nei sonori dell'eco si aprirebbero lontano, e il tuo cuore acceso, e nulla di più. 1910, intermezzo. Quei miei occhi, 1910, non videro seppellire i morti, né la festa di cenere di colui che piange all'alba, né il cuore che trema rannicchiato come un cavalluccio marino. Quei miei occhi, 1910, videro la bianca parete dove orinavano le bambine, il muso del toro, il fungo velenoso e una luna incomprensibile che illuminava negli angoli i pezzi di limone secco sotto il nero duro delle bottiglie. Quei miei occhi, sul collo del ronzino, nel seno trafitto di Santa Rosa addormentata, sui tetti dell'amore, con gemito e fresche mani, in un giardino dove i gatti mangiavano le rane. Soffitta dove la polvere vecchia raccoglie statue e muschi, casse che nascondono silenzi di granchi divorati, nel luogo dove il sogno inciampava nella realtà. Lì, i miei piccoli occhi, non chiedermi nulla,
Ho visto che le cose, quando cercano il loro corso, trovano il vuoto. C'è un dolore di vuoti nell'aria senza gente. E i miei occhi, creature vestite, senza nudo. Bella è il vento. Sulla luna di Pergamena, Bella suonando viene per un anfibio sentiero di cristalli ed allori. In silenzio senza stelle, fuggendo la cantilena, cade dove il mare batte e canta la sua notte piena di pesci. Sulle cime della sierra dormono i carabinieri, vigilando le bianche torri dove vivono gli inglesi. E i gitani dall'acqua alzano per divertirsi pergolati di conchiglie e rami di verde pino. La sua luna di Pergamena, Bella suonando viene, s'è levato vedendola il vento che mai non dorme. San Cristobalon, nudo, pieno di lingue celesti, guarda la bambina che suona una dolce piva assente. Ragazza, lascia che alzi il tuo vestito per vederti. Apri alle mie dita vecchie la rosa azzurra del tuo ventre. Bella getta il tamburello e corre senza fermarsi. Il vento maschio l'insegue con una spada calda. Il mare aggrinza il suo rumore, gli olivi impallidiscono, cantano i flauti di penombra e il grigio gong della neve. Bella, corri, Bella, che ti prende il vento satiro. Bella, corri, Bella, guardalo da dove viene, satiro di stelle basse con le sue lingue lucenti. Bella, piena di paura, entra nella casa che ha più in alto oltre i pini il console degli inglesi. Allarmati dai gridi, tre carabinieri vengono, chiusi nei loro mantelli neri e i berretti sulle tempie. L'inglese dà alla gitana una tazza di tiepido latte e un bicchiere di gin che Bella non beve. E mentre piangendo racconta la sua avventura a quella gente, sulle tegole di Ardesia il vento, furioso, morde. Canzone d'autunno. Oggi sento nel cuore un vago tremore di stelle, ma il mio sentiero si perde nell'anima della nebbia. La luce mi spezza le ali e il dolore della mia tristezza bagna i ricordi nella fonte dell'idea. Tutte le rose son bianche, bianche come la mia pena, e non sono le rose bianche perché ci ha nevicato sopra. Prima ci fu l'arcobaleno. Nevica anche sulla mia anima. La neve dell'anima ha fiocchi di baci e di scene che sono affondate nell'ombra o nella luce di chi le pensa. La neve cade dalle rose, ma quella dell'anima resta, e l'artiglio degli anni ne fa un sudario. Si scioglierà la neve quando moriremo? O ci sarà altra neve e altre rose, più perfette? Scenderà la pace su di noi, come ci insegna Cristo? O non sarà mai possibile la soluzione del problema? E se l'amore ci inganna, chi animerà la nostra vita se il crepuscolo ci sprofonda nella vera scienza del bene che forse non esiste o del male che batte vicino? Se la speranza si spegne e ricomincia a Babele, che torcia illuminerà le strade della terra? Se l'azzurro è un sogno, che ne sarà dell'innocenza? Che cosa sarà il cuore se l'amore non ha frecce? Se la morte è la morte, che ne sarà dei poeti e delle cose addormentate che più nessuno ricorda? O sole della speranza, acqua chiara, luna nuova, cuori dei bambini, anime rudi della pietra. Oggi sento nel cuore un vago tremore di stelle e tutte le rose sono bianche come la mia pena. Chiesa abbandonata.
Avevo un figlio che si chiamava Giovanni. Avevo un figlio. Si perse tra gli archi un venerdì dei morti. Lo vidi giocare sulle ultime scale della messa, mentre gettava un secchiello di latta sul cuore del sacerdote. Ho bussato alle bare. Mio figlio, mio figlio, figlio! Levai una zampa di gallina dietro la luna e poi capii che la mia bambina era un pesce dove si allontanano le carrette. Avevo una bambina. Avevo un pesce morto sotto la cenere dei turiboli. Avevo un mare. Di che, Dio mio, un mare? Salì a suonare le campane, ma la frutta aveva i vermi e i cerini spenti si mangiavano le messe di primavera. Vidi la cicogna trasparente di alcol pulire le teste nere dei soldati agonizzanti e vidi le capanne di gomma dove giravano le coppe piene di lacrime. Tra gli anemoni dell'offertorio ti ritroverò, cuore mio, quando il sacerdote alza la mula e il bue con le sue forti braccia per spaventare i rospi notturni che girano nei gelidi paesaggi del calice. E io avevo un figlio che era un gigante, ma i morti sono più forti e sanno divorare pezzi di cielo. Se il mio bambino fosse stato un orso, non temerei l'astuzia dei caimani, né avrei visto il mare attaccato agli alberi per essere fornicato e ferito dal rumore dei reggimenti. Se il mio ragazzo fosse stato un orso, mi avvolgerei in questa rude tela per non sentire il freddo dei muschi. So benissimo che mi daranno una manica o la cravatta, ma al centro della messa spezzerò il timone e allora toccherà la pietra la follia dei pinguini e i gabbiani che faranno dire a chi dorme e a chi canta sugli angoli. Aveva un figlio, un figlio, un figlio, un figlio che era soltanto suo perché era suo figlio. Suo figlio, suo figlio, suo figlio. Strade e sogni, danza della morte. Il mascherone, guardate il mascherone, arriva dall'Africa a New York. Se ne sono andati gli alberi del pepe, i piccoli bottoni di fosforo. Se ne sono andati i cammelli dalla carne lacerata e le valli di luce che il cigno alzava col becco. Era il momento delle cose secche, della spiga nell'occhio e del gatto laminato, dell'ossido di ferro nei grandi ponti e del definitivo silenzio del sughero. Era la gran riunione degli animali morti, trafitti dalle spade della luce. L'eterna allegria dell'ippopotamo con gli zoccoli di cenere e della gazzella con un semprevivo nella gola. Nell'appassita solitudine senza fronda, l'ammaccato mascherone danzava. Mezzo lato del mondo era d'arena, di mercurio e di sole, addormentato l'altro lato. Il mascherone, guardate il mascherone, arena, caimano e timone su New York. Gole di calice imprigionavano un cielo vuoto dove risuonavano le voci di quelli che muoiono sotto il guano. Un cielo nitido e puro, identico a se stesso, con il pelo e il giglio aguzzo delle montagne invisibili. Abolì i più leggeri steli del canto e andò al diluvio incanalato della linfa attraverso il riposo delle ultime figure, levando con la coda pezzi di specchi. Quando il cinese piangeva sul tetto, senza trovare il nudo della moglie, il direttore di banca osservava il manometro che misurava il crudele silenzio della moneta, il mascherone giungeva a Wall Street. Non è strano per la danza questa tomba che rende gli occhi gialli. Dalla sfinge alla cassa c'è un filo teso che trapassa il cuore di tutti i bambini poveri. L'impeto primitivo balla con l'impeto meccanico, ignoranti nella loro frenesia di luce originale. Perché se la ruota dimentica la sua formula, può cantare nuda con le mandrie di cavalli. E se una fiamma brucia i freddi progetti, il cielo dovrà fuggire davanti al tumulto delle finestre. Non è strano questo proposito per le danze, io dico.
Il mascherone ballerà fra le colonne di sangue e di numeri, fra uragani d'oro e gemiti di operai fermi che urleranno, notte buia, nel tuo tempo senza luce. O Nord America selvaggia, impudica, selvaggia, distesa sulla frontiera della neve. Il mascherone, guardate il mascherone, che onda di fango e di lucciola su New York. Che onda di fango e di lucciola su New York. Lottavo con la luna sul terrazzo, sciami di finestre crivellavano una coscia della notte. E i miei occhi bevevano le dolci vacche dei cieli e le brezze dei lunghi remi battevano i vetri cenerini di Broadway. La goccia di sangue cercava la luna della gemma dell'astro per simulare un seme morto di mela. Il vento della pianura, spinto dai pastori, tremava di una paura da mollusco senza conchiglia. Ma non sono i morti quelli che ballano, lo so. I morti sono imbevuti e divorano le loro mani. Sono gli altri quelli che ballano col mascherone e la chitarra. Sono gli altri, gli ubriachi d'argento, gli uomini freddi, quelli che crescono nell'incrocio delle cosce e delle fiamme dure, quelli che cercano il verme nel paesaggio delle scale, quelli che bevono al banco lacrime di bambina morta, o quelli che mangiano dalle cantonate minuscole piramidi d'alba. Non balli il Papa, no, il Papa non balli, né il re, né il milionario dai denti azzurri, né le ballerine secche delle cattedrali, né i costruttori, gli smeraldi, i pazzi o i sodomiti. Solo questo mascherone di vecchia scarlattina, solo questo mascherone. I cobra fischieranno agli ultimi piani, le ortiche spaventeranno patios e terrazzi. La borsa sarà una piramide di muschio, cresceranno le liane dopo i fucili. E presto, presto, presto! Ah, Wall Street! Il mascherone, guardate il mascherone, come sputa veleno di bosco nell'angoscia imperfetta di New York. Gazzella del bambino morto. Tutte le sere a Granata, tutte le sere muore un bambino. Tutte le sere l'acqua si siede a parlare con gli amici. I morti hanno ali di musco. Il vento tempestoso e quello chiaro sono due fagiani che volano sulle torri e il giorno è un bambino, ferito. Non restava nell'aria neppure una traccia dall'odola quando ti incontrai nella grotta del vino. Non restava sulla terra neppure una briciola di nube quando ti affogavi nel fiume. Un gigante d'acqua cadde sui monti e la valle girò con cani e concigli. Un tuo corpo, con l'ombra viola delle mie mani, era morto sulla riva, un arcangelo di freddo. Gazzella del ricordo d'amore. Non portar via il tuo ricordo, lascialo solo nel mio cuore, tremore di bianco ciliegio nel martirio di gennaio. Mi separa dai morti un mondo di brutti sogni, soffro pene di giglio fresco per un cuore di gesso. Tutta la notte nell'orto i miei occhi come due cani, tutta la notte le cotogne di veleno. A volte il vento è un tulipano di paura, è un tulipano malato, l'alba d'inverno. Un muro di brutti sogni mi separa dai morti, e la nebbia copre, in silenzio, la valle grigia del tuo corpo. Sull'arco dell'incontro aumenta la cicuta. Ma lascia il tuo ricordo, lascialo solo nel mio cuore. Gazzella della radice amara. C'è una radice amara e un mondo di mille terrazze. Neppure la mano più piccola spezza la porta dell'acqua.
Dove vai? Dove? Dove? C'è un cielo di mille finestre, battaglia di api livide e una radice amara. Amara. Nella pianta del piede duole l'interno del volto e nel tronco, fresco di notte da poco tagliata. Amore, nemico mio, mordi la tua radice amara. La tua infanzia, Menton. Sì, la tua infanzia, già favola di fonti. Il treno e la donna che riempie il cielo. La tua solitudine schiva negli hotel e la tua maschera pura d'altro segno. È l'infanzia del mare, il tuo silenzio dove i vetri si spezzavano. È la tua rigida ignoranza dove fu il mio torso limitato dal fuoco. Norma d'amore ti diedi, uomo d'Apollo, pianto con usignolo impazzito. Ma, pasto di rovina, ti affilavi per i brevi sogni indecisi. Pensiero di fronte, luci di ieri, indici e segni del caso. La tua cintola d'arena senza pace aspetta solo rastrelli che non scalino. Ma devo cercare negli angoli la tua tepida anima senza di te, che non ti capisce col dolore d'Apollo fermato in cui ho rotto la maschera che porti. Là, leone, là, furia del cielo, ti lascerò pascolare sulle guance. Là, cavallo azzurro della mia follia, polso di nebulosa e ago dei minuti, devo cercare le pietre di scorpione e i vestiti di tua madre bambina. Pianto di mezzanotte e panno rotto che oscurò la tempia del morto. Sì, la tua infanzia, già favola di fonti, anima strana del mio vuoto di vene, ti devo cercare piccola e senza radici. Amor di sempre, amor, amor di mai. Oh sì, io amo, amor, amor, lasciatemi. Non mi chiudano la bocca quelli che cercano spiga di Saturno sulla neve o castrano animali nel cielo, clinica e selva dell'anatomia. Amore, amore, amor, infanzia del mare, la tua tiepida anima senza te che non ti capisce. Amore, amore, un volo di capriolo sul petto infinito del bianco. E la tua infanzia, amore, e la tua infanzia, il treno e la donna che riempie il cielo, né tu né io, né il vento, né le foglie. Sì, la tua infanzia, già favola di fonti. Panorama cieco di New York. Non sono gli uccelli coperti di cenere, non sono i gemiti che battono alle finestre delle nozze, saranno le fragili creature del vento che danno sangue nuovo nell'inestinguibile oscurità. Ma no, non sono gli uccelli, perché gli uccelli stanno per diventare buoi. Possono essere bianche rocce con l'aiuto della luna e sono sempre ragazzi feriti prima che i giudici alzino la tela. Tutti capiscono il dolore che tocca la morte, ma il vero dolore non è presente allo spirito. Non è nel vento, né nella nostra vita, né in queste terrazze piene di fumo. Un vero dolore che tiene sveglie le cose è una piccola bruciatura infinita negli occhi innocenti di altri sistemi. Un vestito abbandonato pesa tanto sulle spalle che molte volte il cielo li raccoglie in rudi mandrie. E quelle che muoiono di parto sanno, all'ultimo momento, che ogni rumore sarà pietra e ogni traccia palpito. Noi ignoriamo che il pensiero ha sobborghi dove il filosofo è divorato dai cinesi e dai bruchi, e dei bambini idioti hanno trovato nelle cucine piccole rondini con stampelle che sapevano pronunciare la parola amore. No. Non sono gli uccelli, non è un uccello quello che esprime la torbida febbre di laguna,
né l'ansia d'assassinio che ci opprime continuamente, né il metallico rumore di suicidio che ci anima la mattina. È una capsula d'aria dove tutto ci fa male. È un piccolo spazio vivo al pazzo unisono della luce. È una scala indefinibile dove le nuvole e le rose dimenticano l'urlio cinese che bolle sull'imbarcadero del sangue. Già molte volte mi sono perduto per cercare la bruciatura che tiene sveglie le cose. E ho trovato solo marinai gettati sui parapetti e piccole creature del cielo sepolte sotto la neve. Ma il vero dolore stava in altri posti, dove i pesci cristallizzati agonizzavano nei tronchi. Arene del cielo, strano per le antiche statue illese e per la tenera intimità dei vulcani. Non c'è dolore della voce. Esistono solo i denti, ma i denti che taceranno, isolati dal raso nero. Non c'è dolore nella voce. Qui esiste solo la terra. La terra con le sue porte di sempre, che portano al rossore dei frutti. Questo è il prologo. Vorrei lasciare in questo libro tutto il mio cuore. Questo libro che ha visto con me i paesaggi e vissuto le ore sante. Che pena, quei libri che riempiono le mani di rose e di stelle e lentamente passano. Che tristezza profonda guardare i pannelli di pene e dolori che un cuore porta. Veder passare gli spettri di vite che si cancellano, vedere l'uomo nudo in Pegaso senza ali, veder la vita e la morte, la sintesi del mondo, che in spazi profondi si guardano e si abbracciano. Un libro di poesie è un autunno morto. I versi sono le foglie nere sulla bianca terra. E la voce che li legge è il soffio del vento che li affonda nei cuori, intime distanze. Il poeta è un albero con frutti di tristezza e con foglie secche per pianger ciò che ama. Il poeta è il medium della natura che spiega la sua grandezza con delle parole. Il poeta capisce tutto l'incomprensibile e chiama amiche le cose che si odiano. Sa che i sentieri sono tutti impossibili e per questo la notte li percorre con calma. E i libri diversi, fra rose di sangue, passano le tristi ed eterne carovane che lasciano il poeta quando piange la sera, circondato e stretto dai suoi fantasmi. Poesia e amarezza, celeste miele che sgorga da un invisibile favo che fabbricano i cuori. Poesia è l'impossibile fatto possibile, arpa che invece di corde ha cuori e fiamme. Poesia è la vita che attraversiamo in ansia, aspettando colui che porta la nostra barca senza rotta. Dolci libri diversi sono gli astri che passano nel muto silenzio verso il regno del nulla, scrivendo nel cielo strofe d'argento. Oh, che pene profonde e mai riparate le dolenti voci che cantano i poeti. Vorrei in questo libro lasciare tutto il mio cuore. Romanza della luna. Luna. La luna venne alla fucina con il suo sellino di nardi. Il bambino la guarda, la guarda. Il bambino la sta guardando. Nell'aria commossa la luna muove le sue braccia e mostra lubrica e pura i suoi seni di stagno duro. Fuggi, luna, luna, luna.
se venissero i gitani, farebbero con il tuo cuore collane e bianchi anelli. Bambino, lasciami ballare. Quando verranno i gitani, ti troveranno sull'incudine, con gli occhietti chiusi. Fuggi, luna, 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 che già sento i loro cavalli. Bambino, lasciami non calpestare il mio albore inamidato. Un cavaliere s'avvicina suonando il tamburo del piano. Nella fucina il bambino ha gli occhi chiusi. Per l'uliveto venivano, bronzo e sogno, i gitani. Le teste alzate, gli occhi socchiusi. Come canta il gufo, ah, come canta sull'albero! Nel cielo va la luna, con un bimbo per mano. Nella fucina piangono, gridando i gitani. Il vento la veglia, la veglia. Il vento la sta vegliando. Romanza sonnambula. Verde che te chiaro verde, verde vento, verdi rami. La barca sul mare e il cavallo sulla montagna. Con l'ombra nella cintura essa sogna al suo balcone. Verde carne, capelli verdi, gli occhi d'argento freddo. Verde che te chiaro verde, sotto la luna gitana, le cose la stanno guardando, ed essa non può guardarle. Verde che te chiaro verde. Grandi stelle di brina vengono, col pesce d'ombra che apre la strada dell'alba. Il fischio raschia il vento con la squama dei suoi rami, e il monte, gatto ladro, alza le sue agavi. Ma chi verrà? E da dove? Essa sta sempre al balcone, verde carne, capelli verdi, sognando il mare amaro. Compare, voglio cambiare il mio cavallo con la sua casa, la mia bardatura con il suo specchio, il mio coltello con la sua coperta. Compare, sanguinando arrivo dai valichi di Cabra. Se potessi, ragazzo, questo contratto si farebbe. Ma io ormai non sono io, né la mia casa, né più la mia casa. Compare, voglio morire ornatamente nel mio letto, d'acciaio, se è possibile, con i lenzuoli d'Olanda. Non vedi la ferita che ho dal petto fino in gola? 300 rose brune porta il tuo bianco sparato. Il tuo sangue zampilla e odora intorno alla tua fascia. Ma io non sono più io, nella mia casa, né più la mia casa. Lasciatemi almeno salire fino agli alti balconi. Lasciatemi salire. Lasciatemi fino ai verdi balconi, ringhiere della luna dove rimbomba l'acqua. Da salgono i due compari verso le alte balaustre, lasciando una traccia di sangue, lasciando una traccia di lacrime. Tremavano sulle tegole lampioncini di latta, mille cembali di cristallo ferivano l'alba. Verde, te chi ero verde, verde vento, verdi rami. I due compari salirono. Il gran vento lasciava in bocca uno strano gusto di fiele, di menta e di basilico. Compare, dov'è? Dimmi, dov'è la tua ragazza amara? Quante volte t'aspettò, quante volte t'ha aspettato, viso fresco, neri capelli, su questo verde balcone. Sul volto della cisterna si muoveva la gitana, verde carne, verdi capelli, occhi di freddo argento. Un ghiacciolo di luna la regge sull'acqua. La notte si fece intima come una piccola piazza. Guardie civili ubriache battevano alla porta. Verde, che te chiaro verde, verde vento, verdi rami. La barca sul mare e il cavallo sulla montagna.